Benvenuti al Giro del Mondo in 80 giorni, a cura di Radio Nostra, ogni martedì sera in diretta streaming dalle ore 21. Allacciatevi le cinture. Si parte. Buon ascolto. Eccoci qua, buonasera, 15ª puntata del Giro del Mondo in 80 giorni. Con me sulla navicella c'è Stefano. Ciao Stefano. Buonasera a tutti. Ciao Stefano, la Rossella, hai visto la Rossella per caso in giro? La Rossella sta cercando di entrare, ma ci riuscirà sicuramente. Sta Deve cercando. arrampicarsi lungo la fune per raggiungere la navicella. Bene, allora andiamo, vediamo se arriva. Finché arriva mettiamo il primo brano di Stefano Olivato, Fuori tempo, nell'attesa che arrivi la Rossella, e se no noi partiamo anche senza Rossella. Lucia San Siro, il signor G, bomba o non bomba, e Patti Smith, e le gite in campagna, Dylan e i Pink Floyd, e il Zino Iannazzi e John Coltrane. E qualcosa rimane tra le pagine chiare all'hotel Supramonte a guardare il mare che dà la vita a complicare il pane. Il dono del cervo, Johnny Mitchell, Dario Fo, i Weather Report. E adesso la trap. Nina Simone e Malcolm X, Andy Warhol, Kerouac e il presidente Sandro Pertini, Woody Allen, Gatta, Levi, Umberto Eco e Pasolini, Papa Giovanni e i doveri di Mazzini, e Che Guevara, Gorbaciov, Marco Pannella, il muro di Berlino, Aldo Moro, Berlinguer, il Fender Jazz, Give Peace and Sense, Pablo Neruda, Freud e la cultura che da sola cambia il mondo, per scoprire che alla fine era solo rock and roll. Siamo tutti figli e padri del nostro tempo, perché la musica da sola non è niente, è solo una lente, riflette il mondo di fuori, le idee, i colori, i miti del presente, perché è una musica che voli veramente, si nutre di ideali, se no rimane a terra a ruminare, una bestia senza ali. You may say I'm a dreamer, no woman, no cry, another song of freedom, che poi saranno le ultime, oramai. Ok.
Stefano Olivato, fuori tempo qui con Radio Nostra, e Rossella non si vede, ma noi andiamo avanti, la nostra mongolfiera viaggia lo stesso e ci alziamo, e con noi sul nostro cestello c'è il dottor Luigi Enzeratto. Buonasera, Buonasera, professore. buonasera Sera. da Luigi Bergamo. Bene, allora abbiamo chiamato Luigi Enzeratto perché in questi giorni, il sabato prossimo, ci sarà un convegno qui a Cavallino Treporti su questa geopolitica che cambia. Professore, il mondo sta cambiando. Come sarà? Ultimamente poi, insomma, sta appunto evolvendo in varie forme. Com'è questo mondo oggi? È un mondo in pieno caos strutturale, direi. E se noi guardiamo il titolo della nostra esposizione, globalizzazione e deglobalizzazione, poi c'è nuovi equilibri e il ruolo dell'Europa. Ecco, tutti sicuramente si chiederanno in questo momento cosa sta succedendo negli ultimi 30 giorni, no? Il 20, esatto. Bisogna partire un po' più da distante. Io poi sabato farò perché bisogna partire da cos'è la globalizzazione e quante globalizzazioni ci sono state, no? Certo. Ecco, e prendere alcuni concetti, perché oggi è comunque il risultato di ieri, dell'altro ieri, no? C'è una prima globalizzazione che è stata nell'Ottocento, era la globalizzazione dell'impero britannico. La seconda globalizzazione è quella dell'impero informale statunitense, che è iniziata nel 1945, e ha avuto poi la seconda fase, quella del 91 col crollo dell'Unione Sovietica, è andata avanti fino al 2000. Il 2000 è il punto massimo della globalizzazione. Nel 2023 Jack Sullivan, 2023, guardiamo le date, no? Per dire, Jack Sullivan, consigliere per la sicurezza nazionale, dice basta globalizzazione, dobbiamo reindustrializzare gli Stati Uniti. Perché nel 2000, dal 2000 gli Stati Uniti si stanno deindustrializzando. Abbiamo tutti sentito parlare della Rush Belt, la cintura della ruggine, no? Che è tutta quell'industria, General Motors, eccetera, che nel nord-ovest degli Stati Uniti sono diventati ruggini. In cambio cosa c'è stato? C'è stata le nuove industrie tecnologiche, ma che, se teniamo conto Facebook, Apple, eccetera, eccetera, tutto impiegano 300.000 addetti rispetto ai solo 600.000 del General Motor nel nord-ovest. Quindi a un certo punto si gira. Adesso dobbiamo, le parole che vanno in giro sono reshoring, cioè riportare a casa, sostanzialmente, no? Non è facile, però, è facile riportare a casa. Non è facile riportare a casa, allora si parla di riportare a casa in paesi vicini. Questo riportare a casa riguarda sempre il mondo degli Stati Uniti oppure riguarda il mondo degli Stati Uniti, perché sono comunque il numero uno ancora, no? Adesso c'è un competitor globale che è la Cina. Certo. Allora, Stati Uniti 25.000 miliardi di PIL, la Cina 17.000. No? Non parliamo della Russia, la Russia ha lo stesso PIL dell'Italia, quindi pensate un po', però è pochissimo, no? Rispetto, certo. Però ha una grande forza, militare, ha le armi atomiche e ha un impulso zarista di nuovo, no? Praticamente dovrebbe ritornare come ai tempi dello zar. Quindi questo è il passato. Il presente, che tutti temiamo, che cosa sta succedendo da un mese, no? Trump sta escludendo
l'Europa, no? Abbiamo visto ancora ieri, no? Abbiamo visto ancora ieri che nel convegno di Parigi l'Europa non si è messa da parte, quindi Sì. non si è messa d'accordo. Quindi l'Europa è oggetto delle mire cinesi e delle mire Statunitensi. statunitensi. Si dice dell'Europa che parteciperà, ma parteciperà come? Trump la può proteggere, ma primo l'Europa deve pagare, no? Sappiamo tutti che si parla di aumentare le spese militari, si parla del 5%. L'Italia sapete quanto è? L'1,7%. Sì. E quindi in qualche modo dovremo tirare fuori degli altri soldi. Ora l'unica alternativa è se questi soldi, se questo bilancio, se questi soldi che tireremo fuori andrà sul bilancio oppure sarà scorporato. Questo è quello che si discute, no? Questo però vale anche per gli altri paesi, perché anche la Francia sul 3% però dovrà tirare fuori. E secondo, importantissimo e molto negativo, è che Trump può proteggere l'Europa, però l'Europa primo deve pagare e secondo deve mettere gli scarponi sul terreno, è la traduzione boots on the ground, cioè deve metterci delle truppe. Avete visto l'ultima cosa che si parla dell'Ucraina, no? Io ho seguito un attimo. L'Ucraina dice allora ci mettiamo d'accordo noi, Russia e Stati Uniti, e l'Europa può presidiare con le proprie forze i 1000 chilometri di confine che ci saranno, i 1000 chilometri di confine, con truppe europee. E probabilmente, questa è la battuta che ho sentito, probabilmente siccome i russi vedere gli europei diretti gli darà fastidio, si chiederà anche alla Cina di mettere delle proprie truppe. Quindi pensate, sono le cose dell'ultima ora, no? Pensate che in Ucraina, nei 1000 chilometri di confine, ci siano truppe europee e anche magari cinesi, perché così anche i cinesi entrano. Nel frattempo Trump si prenderà le terre rare, no? Sapete che le terre rare sono il litio, per esempio, no? È importantissimo per fare i cellulari, per l'alta tecnologia. E questa è la situazione. L'Europa, io parlo dell'Europa, no? Perché l'Europa poi alla fine quello che ci interessa, no? Poi È casa nostra, insomma, è casa ci nostra, è casa nostra, è casa nostra. Quindi l'Europa può scegliere se essere un oggetto o diventare un soggetto. Noi in Europa, allora è Unione Europea, non è Europa, non è Europa, perché ogni Stato ha la sua indipendenza. L'Unione Europea contempla che ogni Stato sia uno Stato nazionale e quindi o troviamo dei modi per parlare con una sola voce, anche militarmente, o altrimenti sarà oggetto delle mire cinesi dal punto di vista economico. Nuova via della seta, no? Ne abbiamo sentito parlare. Sì. Ecco, noi abbiamo in Europa due punti deboli. Uno, l'unanimismo. Sapete che i 27 Stati dell'Unione Europea devono essere unanimi, no? Nelle loro decisioni. Quindi noi se Orban decide di mettersi contro, certe decisioni non vengono prese. Quindi bisogna superare l'unanimismo e darci una politica estera più importante. In questo momento cosa abbiamo? Una combinazione vincente di elite post-liberali,
sto parlando di Trump, e disinibite Tecnostar. Sappiamo tutti di che parliamo, no? Trump e Musk. Disinibite Tecnostar. E c'è, secondo me, ogni personaggio politico, c'è una teoria che dice è comunque il prodotto di del proprio Stato, no? Della propria società. Quindi Trump ha comunque dietro l'entusiasmo vendicativo dei ceti medio-bassi, frustrati dalla globalizzazione, e timorosi di questa invasione di allogeni non assimilabili al canone WASP, cioè bianco anglosassone protestante. Non c'è più il canone WASP. Chi ha appoggiato Trump, ormai sono state fatte delle importanti indagini, ha appoggiato Trump i ceti medio-bassi, non gli intellettuali, e non la costa nord-est e sud-ovest, cioè non Boston, Philadelphia, eccetera, né la California, ma tutto il centro dell'America, che è completamente diverso. Per l'America è completamente diversa sulle coste, che è liberal, che è avanzata, e il proprio centro. Io la conosco personalmente perché ho viaggiato in questi posti, ho visto proprio la enorme differenza tra un posto e l'altro. Ecco, questo diciamo in breve quello che ci preoccupa, no? Cosa si aspetta l'Europa, che è casa nostra, da questo momento. Poi c'è sempre un qualcosa a cui si ispira, no? Perché Trump non è venuto fuori dal nulla. Lui si ispira a 3 presidenti storici, no? Uno è Monroe, che nel 1823 disse l'America agli americani, no? Quindi gli europei non devono più entrarci. Primo. Secondo, McKinley, che è quello che dal 1897 1901, è quello che è stato il primo imperialista e protezionista, è quello che ha scacciato la Spagna da Cuba, no? E dalle Filippine, in una piccola bella guerra, come la chiamano loro. E il terzo è Roosevelt, ma non Franklin Delano, ma Theodore Roosevelt, il quale aveva un detto: parla lentamente e porta con te un grosso bastone. Speak softly and bring with you un grosso bastone. E cosa sta facendo Trump? Il grosso bastone di Trump sono i dazi. In effetti, io volevo appunto... Allora, la globalizzazione nasce anche come unione anche delle merci, no? Questi spostamenti delle merci. Con questi dazi, sì, appunto, come c'è il titolo di questo convegno che sarà sabato 22 febbraio qui a Cavallino Treporti, appunto, in questo modo, con questi dazi, appunto, arriva a questa deglobalizzazione. Il dazio è il grosso bastone di Theodore Roosevelt, no? Non usiamo più le corazzate, ma i dazi sono una cosa che usiamo. Attenzione, Trump, qual è il grosso passato di Trump? È un tycoon immobiliarista e, come afferma se stesso, è un deal maker, cioè uno che vuol fare accordi. Quindi io ti do una bastonata, ti dico di dare una bastonata, dopodiché ci mettiamo d'accordo. Qual è il problema di questo? È che, per esempio per l'Europa, o siamo insieme o se no lui prende uno per uno, no? Uno per uno, per esempio, potrebbe dire l'Italia, tutto sommato, almeno a livello del proprio governo, mi è vicina e quindi ti faccio un po' meno, qualche cosa in meno. Poi prende Faccio uno sconto. la Germania e gli dice un'altra cosa.
Quindi queste sono faccio la minaccia contro tutti. La Le minaccia contro trattative tutti e poi uno sono per uno. dopo ogni singolo Stato e non più con... Esatto. È Va- quello che ha fatto, quello che sta facendo per la Groenlandia, per il canale di Panama e per il Canada, no? Certo. Prende uno per uno. Sulla Groenlandia, per esempio, è interessante perché che cosa ci sono lì? Ci sono terre rare, però fare una miniera in Groenlandia ci vogliono 16 anni, perché bisogna portare tutto, non c'è niente, assolutamente niente, 16 anni, quindi c'è anche invece un fatto per far sognare gli americani, no? Perché Trump ha 78 anni, ha 4 anni davanti, vuol far sognare gli americani, perché non riesca a interpretare le cose per farsi dare un altro mandato. Con 4 anni deve far sognare gli americani e sta dietro a questo ceto medio-basso che lo ha votato. Beh, riuscirà a fare un resort anche in Groenlandia come vuole farlo a Gaza. Così il resort è un po' più difficile perché Sì. è meno accogliente. Esatto. Va bene, dottor Luigi. Niente, allora chi vuole ascoltare che esporrà in un'altra forma, in un'altra maniera, sabato 22 alle ore 18:45, ho messo il manifestino, adesso lo ingrandisco anche un attimino qua, alle 18:45 il mondo che cambia a Cassavio, nell'ex centro civico, sabato 22 febbraio. Bene, professore, grazie mille. Magari Grazie. ci sentiremo anche per quando ci saranno appunto questi cambiamenti. Volentieri. faremo un aggiornamento sulla cosa. Sono sempre disponibile e vi ringrazio anche Perfetto. di quest'anno. Grazie mille. Grazie a lei, grazie, arrivederci. I diplomatico e Pinco Panco con via Elisabetta. Svegliati, anche se oggi è domenica, non odiarmi. Volevo farti sentire quanto è bello l'odore del mare dal nostro balcone. Chissà quanti ombrelloni nel vento senza padrone. Non fissarmi se ti dico che mi annoia parlare, quanto è bello il silenzio, così non sembro banale. Preferisco guardare la sabbia, immaginare da dove è arrivata, un po' come noi su un aereo di carta o in un romanzo concluso in partenza. E balliamo senza musica, che ce ne frega se ci guardano da mondi distanti, che l'estate con te è ancora più bella, anche se non sopporto la gente. Forse un giorno ci rincontreremo guardando il tramonto da spiagge diverse, che l'estate con te è ancora più bella, anche se non sopporto la gente. Tutte le musiche sempre, le musiche sempre. Raccontami una carta per ogni segreto, una mossa alla volta. Capiremo che in fondo è sbagliato rifugiarsi nel suono del mare dal nostro balcone. Chissà quanti pensieri non detti e mai un'occasione. Senza colpe siamo il frutto di mosse sbagliate,
senza musica, che ce ne frega se ci guardano da mondi distanti, che l'estate conta ancora più bella, anche se non sopporto la gente. Forse un giorno ci rincontreremo guardando il tramonto da spiagge diverse, che l'estate conta ancora più bella, anche se non sopporto la gente. Tutte le musiche sempre, tutte le musiche sempre. Bene, il diplomatico, il Pinco Panco, via Elisabetta, vi do un consiglio, vi invito a andare su Spotify e aprire la cartella dei diplomatico, i Pinco Panco, che fanno della musica italiana loro, veramente, veramente valida e molto bella. E andiamo al secondo ospite, dalla nostra mongolfiera sul nostro cestello, che non è tanto abituato perché lui ama i fondi, i sottofondi delle montagne, e però questa volta saliamo in cielo. C'è Andrea Scattolin, speleologo, giusto? Sì, sono speleologo da 30-35 anni che mi Sì. infilo sottoterra quando posso. È più forte di te quando hai un momento di 5 minuti via sottoterra. Magari E... non- e avete questo progetto sul speleo, no? Sì, noi da ormai più di 10 anni Diversamente accompagniamo, speleo si chiama, si intitola, no? accompagniamo Mm. in grotta i ragazzi disabili un po' in tutta Italia. Aveva cominciato uno speleologo di Forlì, Matteo Turci, che ha incominciato a portare in grotta due gemelli, Giulio e Giotto. Entrambi avevano diverse, diverse patologie, problemi, e questo si è inventato di prenderli con il suo gruppo di speleologi, e ha incominciato con 2 barelle recuperate, quelle che si fa il soccorso speleologico, li ha Mhm. presi e l'ha portati in grotta. Cioè, in Eh, barella con la barella ah, trascinati su in posti stretti. Lui faceva cose incredibili. Infatti, uno dei motti nostri è: l'impossibile diventa possibile. Quando Teo Turci ha portato Giulio e Giotto, io avevo un altro amico che stava in carrozzella, che mi dice: guarda questi che fanno. Dico: guarda, proviamo a farlo anche noi. Tanto contemporaneamente mi contattano anche questi amici di Forlì, e partiamo insieme ad altri speleologi del Lazio, e insieme ad Alejandra Meda, che è una speleologa di Pescara, e decidiamo di provare a portare questi ragazzi. Prima troviamo una grotta a Bellegra, credo che era il 2012. E a Bellegra facemmo questo primo grande incontro, eravamo una ventina, poi andammo a mangiare al ristorante e accompagnammo questi amici speleologi che erano di eh, Chieti, mi sembra di Chieti. Era un'associazione che stava in contatto con altri speleologi, e accompagnammo questi. Fu una cosa bellissima, perché per noi in grotta siamo comunque disabili, tutti quanti. In grotta non abbiamo la luce, quindi la grotta non è fatta per me. In grotta si va con la corda, mi servono degli ausili. Dopo possiamo pensare alla carrozzina, che è un ausilio per disabile, per me è la corda. In grotta si va insieme, perché uno sa fare una cosa, l'altro viene aiutato da quelli più esperti ad andare. È stata quindi una cosa naturale portare delle persone che non potevano camminare per arrivarci, e li abbiamo aiutati noi. Poi portammo questa nostra esperienza ad un raduno nazionale di speleologia, forse era in Gargano, e facemmo vedere quello che riuscivamo a fare.
Così nel corso degli anni abbiamo incominciato a fare diversamente spele un po' dappertutto. Adesso vediamo le immagini, questa che sta Sì, scorrendo sì, adesso le sto è la mettendo. Sicilia. Questa era Aleandra Meda, questa col caschetto bianco, ma quello in mezzo è Fabio che sta sulla carrozzina, questa in carrozzina. In mezzo a tante esperienze abbiamo anche tanti amici da ricordare, perché già stiamo parlando di storia quando parli dei 12 anni di questa attività. L'ultima a cui ho partecipato è stata in Veneto al Buso della Rana l'anno scorso. Ogni associazione, se poi è organizzata in maniera un po' diversa, no? C'è chi ha cercato appoggi, non lo so, il Lazio si è mosso anche con i disabili visivi, in Puglia sono state provate delle collaborazioni anche a livello medico, terapeutico. Noi lo facciamo per divertirci sostanzialmente. E la grotta fa solo da sfondo e da contorno, perché poi le esperienze più belle sono quelle umane. Io conosco questi ragazzi delle foto, li conosco benissimo, ci abbiamo fatto diverse grotte insieme, si sono stabiliti dei legami forti. Io fortunatamente non ho disabili in casa, quindi per me era un mondo molto lontano quello della disabilità. Non c'avevo di solito le famiglie dei disabili si ritrovano sempre tra di loro, perché comunque frequentano queste associazioni, e invece nella speleologia questa era una foto di Frasassi. Poi abbiamo raggiunto numeri incredibili, 300 persone in grotta, perché per portare un ragazzo disabile con la carrozzina o con la Jolette o con la barella servono comunque 6, 7, 8 persone. Quindi accompagnare un gruppo di 20 ragazzi disabili, che poi alla fine Impegnativo, cioè, ma con la sicurezza, per problemi della pericolosità, diciamo, di diciamo portare i che disabili. allora, diciamo che tutte le grotte ovviamente non sono accessibili ai disabili. Noi adesso cerchiamo grotte facili, spesso grotte turistiche, ma anche grotte turistiche hanno il problema delle passerelle che non sono poi agibili con una normale carrozzina. Ci stanno le scalette, ci sono i gradini, ci sono altre barriere che noi, grazie ad ausili che ci vengono dati, qui vediamo la barella, le barelle le abbiamo comprate con le collette del Mondo Speleo, ma ci avvaliamo anche della Jolette, che è una specie di carriola con sopra montato un seggiolino. Le Jolette ce le ha fornite 2 Jolette, ce le presta il Parco Nazionale d'Abruzzo, una Jolette ce la presta il Comune di Narni, un'altra Jolette ce la presta l'Associazione Zafca di Terni. E la sicurezza qui, per esempio, è garantita. Oltre da quelli che portano questo ragazzo, c'è uno dietro che fa sicura con la corda. Questa qui vediamo la Jolette, è questo dispositivo che consente anche di andare in montagna, perché poi comunque oltre ad andare in grotta lo utilizziamo anche per portare i ragazzi disabili in montagna. Quindi la sicurezza è, poi vabbè, c'è l'assicurazione, certo che ci prendiamo Certo. una bella responsabilità a portare questi ragazzi in grotta, perché all'inizio c'è stato molta paura, molto scetticismo, ma che vogliono questi? Ma siamo sicuri? E l'impressione loro del primo impatto di scendere in grotta? L'impressione loro è Sì. la stessa che proviamo noi. Allora, c'è qualcuno che non vuole entrare, ma giustamente, perché la grotta incute timore, cioè come a me, come a tutti. Quindi chi non vuole entrare non entra. Abbiamo disabili di tutti i tipi, da quelli che non possono semplicemente camminare a disabili che hanno problemi mentali anche grossi. Quindi
si cerca di mettere a proprio agio tutti questi ragazzi. Alla fine quando si esce, chi esce ha conquistato una cosa che in pochi riescono a fare, cioè sono in pochi che vengono con me sottoterra. Pensiamo che ci riesce una persona che ha molti altri problemi, riuscire ad andare sottoterra a fare un'esperienza del genere per loro è una grandissima conquista. Infatti alla fine li premiamo con la medaglia, col diploma, diventa veramente una cosa. Cerchiamo di stare generalmente una giornata intera con loro, poi si fa festa, si sta dall'inizio alla fine con la stessa persona per conoscerci. E scusi, sono coinvolte anche le famiglie? Certo, perché oltre agli speleologi e ai ragazzi disabili viene tutti quelli che fanno parte delle loro associazioni, quindi arrivano sti pullman. Ormai abbiamo 2 o 3 associazioni che vengono, perlomeno in Italia centrale abbiamo 2 o 3 associazioni che vengono, e l'uscita è aperta ovviamente anche ai familiari, anche perché il familiare spesso è una sicurezza per chi viene in grotta. Questa ragazza qui, questa signora, è una non vedente. Abbiamo fatto esperienze anche con non vedenti le prime volte proprio a livello amatoriale, così cercando un po' di arrabattarci. Poi per esempio nel Lazio gli speleologi del Lazio ci hanno fatto proprio dei corsi, ne abbiamo fatti 2 o 3 credo, dove noi abbiamo partecipato come allievi, e c'era un non vedente che ci ha spiegato come si fa a accompagnare un non vedente. E è stato fantastico perché lui si è messo a disposizione nostra, dice: siete tanto bravi, però così non va bene, ve lo insegno io. E noi ci siamo messi là e abbiamo fatto questa esperienza con questo ragazzo. Ma poi sono state fatte diverse esperienze ovunque, anche in Toscana con non vedenti, in Lombardia, in Sicilia, in Puglia tantissime volte. Ormai si parte e si dice: vabbè, c'è Diversamente Speleo, dove si fa quest'anno? Perché poi non è facile organizzare tutto questo movimento di gente. Quest'anno stiamo cercando di organizzarne 2, forse 3, forse un Frasassi a maggio se ce la facciamo. Dovremmo andare ai Cunicoli di Claudio in Abruzzo, forse a giugno, non so se ce la facciamo. Ci stiamo muovendo per settembre per le grotte di Pietrasecca, che sta al confine tra il Lazio e l'Abruzzo. Comunque cerchiamo sempre di variare, perché persone che sono venute con noi più volte gli diamo la possibilità di vedere altre grotte. Questa qua è una delle ultime, questa forse dovrebbe essere è difficile da qui cercare di ricordare chi eravamo, però vedete che ci stanno delle persone in piedi dentro la barella. Falbaterra. Sì, Falbaterra, Grotta di Falbaterra. Eravamo già numeri abbastanza importanti, e poi vengono accompagnati un po' come riusciamo ad accompagnarli. Chi si muove riesce, cioè lo facciamo muovere, perché un problema di chi non deambula è proprio quello di sentirsi trasportato per forza. No, invece questa ragazza qui che vediamo ci è andata con le proprie forze. È molto diverso essere portato come un sacco, come un pacco, oppure riuscire con le proprie forze a fare un'esperienza unica. È molto, molto toccante per noi, un'esperienza molto bella per noi, molto più bella per noi che per loro. E poi si dà le possibilità alla famiglia di vivere un'esperienza diversa. C'è una mamma di un ragazzo che ci ha detto: a me piace questa cosa perché al ragazzo tutto quello che gli fanno fare deve essere terapeutico, deve essere un'attività che poi deve imparare, deve essere seguito. Qui invece no, dice: il mio ragazzo che non può camminare non andrà in bicicletta, quindi non ci avrà nemmeno la paura di cadere dalla bicicletta. Dove sta il divertimento, il gusto, l'adrenalina? Noi un po' riusciamo a dare anche questa cosa qua, che non per forza bisogna farlo a scopo terapeutico, proprio per divertirci lo facciamo. E questa qui è un'altra
cosa bellissima. Ma sostanzialmente una persona che ha delle difficoltà e che vuole fare questa esperienza si iscrive all'associazione, vi contatta, come avviene l'approccio per Allora, partecipare a queste iniziative? diciamo che la maggior parte delle persone non si fida di quello che facciamo, quindi quelli che portiamo sono persone che li conosciamo già molto bene adesso, prima di portarli. C'è qualcuno che ci ha contattato, è venuto perché poi ha saputo di questa attività, lo siamo andati a prendere alla stazione, l'abbiamo portato alla grotta, l'abbiamo accompagnato giù in macchina, ma la maggior parte delle persone che accompagniamo sono persone che ci conoscono prima. Come io portavo Carlo Catalano, che purtroppo 2 anni fa è mancato. Carlo per me era un amico e io lo portavo in grotta. Lui era alpinista, era alpinista speleologo, c'ha avuto un incidente in montagna, è rimasto in carrozzina, paralizzato mezzo. Io ho portato lui e altri ragazzi hanno portato amici, quindi ci muoviamo con persone che conosciamo. Se qualcuno vuole venire, certo non gli diciamo di no perché siamo aperti a tutto, ma poi dobbiamo anche ragionare con i numeri, portare non è solo l'accompagnamento in grotta, cioè per quanto sia una grotta che è facile, che deve essere adatta per accompagnare persone, deve essere vicina, quindi non posso nemmeno organizzare dei viaggi pazzeschi dove le persone poi stanno più male di quello che gli possiamo fare male dentro la grotta. Deve essere una grotta vicina, quindi non sempre è possibile accontentare tutti. C'è una ragazza romina che è di cattolica, che viene con noi e c'ha la SLA, credo. E Romina gli si evita il viaggio, cerchiamo di fare diversamente spelle in Emilia Romagna. Poi lei non vuole scendere dalla sua carrozzina, quindi Romina è una delle più è una delle più toste ragazze che accompagniamo in grotta, anzi se prima o poi mi sentirà la saluto volentieri. E è lei che ci ha spinto poi a fare di più, perché dice non potete fare solo una manifestazione una volta all'anno, voi dovreste cercarlo di farlo sempre in più posti. Quindi è stato fatto in Liguria, in Friuli Venezia Giulia, in Emilia Romagna tantissime volte, nel Lazio, proprio con questa idea di cercare di arrivare a più persone che volevano venire con noi. E le esperienze sono sempre diverse, ma sempre le stesse. Il bello è il rapporto che io ho con queste persone, con tantissime sono amici come amici di grotta. Già la grotta è un'esperienza notevole che unisce perché si fa insieme. Farla con un ragazzo di questi è veramente bello. A Vicenza c'avevo Carmelo che me lo so cullato per tutto il giorno, l'abbiamo preso, lui cammina, era un ragazzo autistico, cammina, l'abbiamo preso uno da una parte e uno dall'altro sotto braccio e ci siamo fatti il buso della rana con i piedi dentro l'acqua gelata con i suoi problemi, perché poi progredire su un ambiente buio ti mette alla prova e per loro è una esperienza che li fa sicuramente crescere. Devo dire, insomma, posso ringraziarvi per quello che fate, insomma, e che deve essere appunto anche per loro stessi questa che forse non si sentono neanche poi più tanto diversi, no? Uscendo, entrando sotto. Io l'altra sera ho visto Sanremo, un momento di umanità incredibile quando è arrivata quella compagnia teatrale dei ragazzi disabili, mi sembrava proprio stare a rivivere un momento nostro, perché loro fanno cose che sembrano difficili, sembrano alla portata di pochi, invece gli dà la possibilità di vivere un momento loro, dove loro sono protagonisti, e questo è bellissimo.
Bene, Andrea, grazie mille per il tuo racconto e per quello che Grazie. fate e ci sentiremo ancora una volta, sei già stato ospite nostro che abbiamo parlato di grotte, e l'Italia è piena di grotte, no? È piena di buchi. E quindi ci racconterai altre storie. Grazie mille Andrea. Grazie a voi, buona serata, grazie. Buonasera. Grazie, buonasera.
Nostra con il suo For, suonato interamente come avete potuto vedere da lui. Torniamo con i nostri ospiti. Volevo ricordare che sabato appunto prossimo 22 febbraio Il Mondo che Cambia, questo incontro è organizzato dall'Associazione Tra Mare e Laguna. Mi ero dimenticato di dirlo prima, chiedo venia, e quindi sabato alle ore 18:45 a Cassavia, al centro civico Il Mondo che Cambia, col dottor Luigi Heinz Ratto. Bene, passiamo adesso su un altro mondo, il mondo animale. Con noi è tornato a trovarci il nostro Enrico Pironio. Ciao Enrico. Ciao, salve. Buonasera. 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 Il nostro esperto. Allora, perché l'abbiamo chiamato? Perché 2 giorni fa c'è stato il Pangolino Day. Enrico, il pangolino, che animale è questo pangolino? Allora, il pangolino è un animale che appartiene a un ordine unico, quindi tutti i pangolini appartengono a un ordine e questo ordine è composto solo da pangolini. Questo è importante perché se dovesse scomparire, Scompare del tutto. estinguersi, scompare del tutto l'ordine. Allora, il pangolino, a prescindere che è stato per un periodo tristemente famoso perché è stato accusato di essere all'origine forse, anche se questo non è sicuro, della pandemia Covid. Si pensa che fosse venuto dal famoso mercato, il mercato in Cina dove vendevano carne di pangolino e che da lì sia arrivato il Covid. Questo è un po', ma non credo che ci sia una certezza al 100%. Allora, il pangolino, come ho detto, appartiene a un ordine che ha solo pangolini, con una famiglia, un'unica famiglia, che ha tre generi. Allora, perché dico questo? Perché questi tre generi hanno 8 specie, esistono 8 specie al mondo di pangolini che costituiscono questa famiglia e questo ordine unico. Perché parlo di queste 8 specie del pangolino? Perché 4 sono in Asia e 4 sono in Africa. Allora, le specie asiatiche, 3 delle 4 specie asiatiche sono in uno stato che viene definito dalla la lista rossa dell'UITN, che è l'Unione Internazionale per la Conservazione della Natura, almeno quella era l'antica denominazione, adesso non mi ricordo più la nuova, sono classificati come critici, cioè praticamente al bordo dell'estinzione. Uno di questi pangolini asiatici è invece messo in grave pericolo. I pangolini africani, 2 sono in situazione in pericolo e 2 sono considerati vulnerabili, quindi uno stadio un po' meno rischioso di estinzione. Allora, i pangolini sono animali con delle squame. È tutto coperto di squame, È no? tutto coperto di squame. La specie più grande, cioè il pangolino gigante, si trova in Africa centrale e in Africa occidentale, e può arrivare fino a 30 kg, una trentina di chili. Ma quanto grande è? Come un cane? Come un... Beh, un 30 kg, aspetta che guardo qua, l'altezza sono sui 67, 70 centimetri grosso modo, quindi è un animale abbastanza grande. Sì. È il pangolino gigante. Dall'altra parte c'è il più piccolo, scusate,
nell'Africa ci sono la specie più grande, che è il pangolino gigante, e la specie più piccola, che è quello che si dice il pangolino africano comune, che varia, il cui peso varia da 1,6 kg a 3 kg. È quello Quindi proprio piccolino. più piccolo delle 8 specie. Quelle asiatiche vanno dai 16 ai 7 kg, grosso modo, che sono quindi un pochino più piccole. Poi in Africa ci sono altre 2 specie, il pangolino terrestre e il pangolino dal collo lungo, il pangolino quello comune, quello più piccolo, come ho detto, vive in Africa centrale, Africa occidentale, il pangolino gigante anche se c'è una interruzione tra l'Africa centrale e quella occidentale, quello a collo lungo, idem, più o meno. È strano perché hanno più o meno la stessa distribuzione, quindi è una cosa abbastanza particolare. Mentre il pangolino terrestre vive essenzialmente in Africa orientale e Africa australe. Allora, perché è importante il pangolino? Perché c'è questo giorno? C'è questo giorno perché è l'animale che è in assoluto più bracconato. Allora, Per le sue carni o per... allora, se uno va a vedere, come sono andato a vedere io prima per vedere cosa dicevano su Wikipedia, dicono che è soprattutto bracconato per la carne. In realtà è bracconato per la carne viene consumata, in particolare in Africa, ma viene soprattutto bracconato per le squame, che poi vengono spedite sul mercato asiatico perché le usano come medicinali, nella medicina tradizionale. E sono quantità assolutamente incredibili che partono. Adesso sono in pensione, quindi seguo un po' meno queste cose qua, ma quando ero ancora operativo mi ricordo era stato bloccato in Congo Brazzaville, un container che conteneva 500.000 squame di pangolino, quindi quantità assolutamente enormi. E quindi lo fanno che è un animale che rischia veramente di scomparire dalla faccia della terra. Tra l'altro, non so se ti ricordi, vi avevo mandato un mio libro che avevo scritto che si chiamava Larger than Elephants, cioè più grande degli elefanti. In realtà voleva dire al di là degli elefanti, no? Perché ero stato invitato a una conferenza organizzata dal Senato americano a Washington. Adesso non lo farebbero più, come vanno le cose adesso in America, no? Non lo farebbero più. Comunque ero stato invitato per parlare del traffico di avorio e del bracconaggio degli elefanti. E io avevo cominciato il mio intervento dicendo sì, però non dimenticatevi che le specie più bracconate in realtà sono altre e soprattutto il pangolino. E avevo parlato appunto del pangolino. Ed è in quell'occasione, tra l'altro, che mi è venuto l'idea di fare questo libro per spiegare che si parla molto quando si parla di bracconaggio di corno di rinoceronte o di avorio, ma ci sono tantissime altre specie che sono molto bracconate e una delle quali è quella, la più bracconata in assoluto è proprio il pangolino. La carne sì, la carne dicono anche che è buona, io non l'ho mai mangiata, mi sono sempre rifiutato di mangiarla, anche se devo dire che quando vivevo in Africa un pangolino ce l'ho avuto io a casa, perché siccome la gente sapeva che dove abitavo, che mi piacevano gli animali, ogni volta che un cacciatore andava a cacciare, che ammazzava la madre, mi portavano i piccolini, me li portavano a casa, quindi avevo una specie di zoo, insomma, avevo di tutto a casa, anche dei coccodrilli, scimmie, insomma, avevo di tutto. Il pangolino è un animale docile, è carnivoro, è erbivoro?
No, è insettivoro, essenzialmente insettivoro, quindi quello era uno dei motivi per cui io ho avuto questo pangolino, che era quello piccolo, il pangolino arboricolo, che sono difficilissimi poi da mangiare, perché devi portargli le formiche, dove vai a trovare le formiche, cioè non è che puoi andare a fare un allevamento di formiche, è complicato. No, sono Ma animali quindi devono abbastanza... essere vive? Le Beh, sì, formiche certo. devono essere... Sì, devono essere vive, assolutamente. È quello che rende complicata il fatto di tenerlo come animali da compagnia, una cosa assurda. Comunque sì, sono animali assolutamente docili, anche relativamente lenti, quindi facili, purtroppo per questo motivo qua sono anche facili da catturare. Ma oltre a essere l'uomo come predatore, ha altri predatori? Ma no, ha pochissimi predatori, praticamente non ne ha, appunto Ah, perché è coperto di squame, squame. quindi questo lo rende difficile essere il predatore. Francamente, come predatori sarebbero i felini o i grandi felini, che però, come dico, essendo coperto di squame lo protegge e E quindi quindi vanno a prendersi altra carne vanno a più prendersi altre accessibile. carni. Quindi il predatore assoluto è assolutamente l'uomo. Anche perché quando Allora, si raggruppa diventa proprio una palla di squame. Adesso io sto mettendo una sì, sì, foto che è proprio sì, una sì, palla, diventa sembra una pigna, sembra. sembra una pigna, esattamente. È l'uomo, quindi sì, è vero che viene consumato per la carne, come in Africa centrale in particolare mangiano tutto, mangiano dai ratti agli insetti, qualsiasi animale, qualsiasi cosa viene si mangiato, muove. quindi è vero che è anche cacciato per la carne, ma direi che c'è tanta abbondanza di fauna che proprio andare dietro un pangolino non è che sia necessariamente la cosa più interessante per un cacciatore. Se gli capita lo prendono e lo mangiano effettivamente, eccetera. Però c'è questo mercato cinese delle squame che quello è veramente una cosa pazzesca, anche perché poi come tantissimi altri prodotti del bracconaggio di animali bracconati, cioè non c'è nessuna base scientifica sul fatto che possano avere delle proprietà terapeutiche, Sì, sì. quindi comunque, come dicevo, effettivamente il mercato è quello asiatico e questo spiega perché sulle 4 specie di pangolini che ci sono in Asia, 3 sono al bordo dell'estinzione e una ci è vicino, insomma. Quindi il mercato asiatico, avendo svuotato il continente asiatico di questi pangolini, si è rivolto al continente africano. E questo vale per tantissimi altri, vale per l'avorio naturalmente, perché anche lì ci sono pochissimi elefanti rimasti in Asia, purtroppo, e quindi l'avorio si va a cercarlo in Africa. Idem per le corna di rinoceronte, ormai sono rimasti pochissimi rinoceronti asiatici e quindi ci si rivolge al continente africano. Incredibilmente vale anche per i leoni, cioè siccome per esempio le tigri, in particolare i denti o le ossa di tigre, sono usati anche loro nella medicina tradizionale cinese, anche le tigri, essendo fortemente minacciate, anche se si stanno un po' riprendendo, ma comunque si stanno riprendendo quelle che sono più a nord, più diciamo la tigre siberiana che le tigri delle zone più a sud, più accessibili, diciamo, e quindi adesso si caccia anche il leone, viene anche cacciato per le ossa e per i denti. Addirittura fanno in Africa australe, fanno allevamenti di leoni per poterli uccidere e vendere denti e ossa di Ma leone. era proprio quello che stavo pensando, cioè mentre per fare un allevamento, non so, di elefanti, di leoni, di tigri,
mi dà l'idea che sia una cosa insomma abbastanza complicata, anche perché non sono animali docili e poi perché ci vuole del tempo perché crescano. E uno dice: perché vai a fare il bracconaggio del pangolino che è 1,5 chili, ti fai l'allevamento non sembrerebbe molto diverso da un allevamento di galline. Ma allevare i pangolini non è facile, intanto perché sono animali solitari. Quindi già quando fai un allevamento, il principio dell'allevamento è quello di avere in generale animali che sono animali gregari. Fare allevamenti di animali solitari è già una cosa più complicata. Si fanno, esistono naturalmente, no? Nei mustelidi si fanno, anche i mustelidi non sono gregari, però c'è tutto il problema dell'alimentazione. Ora, evidentemente alimentare un mustelide che si può alimentare con carne, eccetera, non ci sono meno problemi. Alimentare un pangolino con delle formiche diventa una cosa un po' complessa. Io l'ho vissuto perché avevo questo pangolino quindi che avevo grande difficoltà nel nutrirlo e difatti dopo è morto, purtroppo. Ecco. Quindi non è facile, ecco. E quindi penso, allora francamente, il motivo per cui il WWF abbia fatto questo Pangolin Day non lo so, in base a che cosa. Suppongo che sia per il fatto che appunto la specie probabilmente più bracconata è quella che rischia l'estinzione come specie, ma anche come ho detto, come famiglia e come ordine. Certo. Cioè, lì sarebbe veramente una cosa abbastanza tragica che un ordine scomparisse, e siamo lì che scomparisse dalla Terra per motivi assolutamente assurdi. Vabbè, speriamo che tutto vada per il meglio, ma ovviamente abbiamo chiamato Enrico per il pandolino perché sapevamo della sua conoscenza. E Enrico, grazie mille. Appena abbiamo anche qualche altro animale un po' così, ti richiamiamo. Va bene, volentieri. Va bene. Grazie. Grazie mille. Buonasera. Mille fiori San Levigo. Grazie. Sotto la
San Levigo con Mille Fiori qui a Radio Nostra. Ora passiamo, come sempre, abbiamo il momento della musica e con noi c'è, che è rimasto dall'inizio nel nostro cestello della nostra mongolfiera, il nostro professor Luigi Prandelle. Buonasera, ciao professore. Buonasera, buonasera a Buonasera. tutti. Allora, Salve. professore di oboe, questa volta parliamo dello strumento dell'oboe. Oboe che la scorsa settimana avevamo parlato, no, 2 settimane fa avevamo parlato del clarinetto, no? E adesso l'oboe. E Luigi è un Perfetto, po' sì. quasi vicino, no, al clarinetto, Sì, sì, sì. l'oboe. Di solito è sempre confuso l'oboe col clarinetto, perché hanno lo stesso colore e anche più o meno la stessa forma. In realtà il clarinetto finisce con una campana, come un po' l'oboe, però è cilindrico, mentre l'oboe è conico. Parte da sembra tipo il flauto quello che si suonava alle medie, però girato al contrario, perché è fatto un cono che parte stretto e finisce largo. Es- Ecco. sì, esatto. Allora, raccontaci un po'. Allora, di solito non lo facciamo mai, ma oggi con Luigi lo mettiamo anche in video perché così ci mostra anche una serie di strumenti che abbiamo visto Ecco, grazie. interessanti di oboe. Raccontaci un po' gli oboe finché cerco di catturare la Va tua bene, finestra e metterla in va onda. bene. Allora, l'oboe, beh, come sapete, è uno strumento a fiato, fa parte degli aerofoni ed è uno strumento che funziona con un'ancia, però è particolare, non è come quella del clarinetto che è un'ancia semplice, ma si usa un'ancia doppia. Perché è doppia? Perché praticamente da un unico pezzo di canna della Orondodonax, che sarebbe la pianta da cui produciamo Bene, adesso sei le anche in video. ance. Ah, grazie. Da questa canna viene piegata a metà, si lavora in una maniera un po' particolare e si ottiene questa ancia che adesso vi faccio anche vedere, Io ho che messo è una questa. fotografia. Ah, ok. Va Sì, bene, è uguale alla mia foto che ho ecco messo. qua. Esatto, perché ha una piccola apertura centrale che non so se si riesce a vedere. Un momento, ecco lì, Sì, si vedete? vede, sì. Ecco, ed attraverso la quale passa l'aria che poi viene modulata da questo strumento che finisce con la parte più larga e la parte più stretta d'ingresso che vi facevo vedere prima. L'oboe è in continua evoluzione perché anche adesso le varie case produttrici li stanno modificando perché ha un suono che è particolare. Infatti, come si diceva il professore prima, oltre a fare razzia di animali, l'uomo si preoccupa anche di fare razzia. Adesso il Mozambico è stato bloccato come esportazione, oppure comunque contenuta l'esportazione. Adesso Scusami si un va attimo sull'ebano che Luigi, c'è in Asia. scusami un attimo Sì, prego. Luigi, e così una comunicazione di servizio, siamo un po' troppi sulla navicella e quindi Ah, il regge non regge, la navicella non regge, cioè la piattaforma Skype non va bene, regge e va se qualcuno che è già stato ascolti. intervistato può lasciare il canale vi ringrazio. Non voglio mandarvi via, ma vedo che siamo un po' troppi e la piattaforma non regge. Grazie mille. No, Continua oppure pure Luigi. fare il parente dell'oboe è il corno inglese, che come vedete è più lungo rispetto all'altro strumento ed è di una quinta più basso. È come parlare di violino e viola in questo caso. In questo caso questo sarebbe la viola. Il corno inglese lo si sente molto bene sulla canzone come si chiama? Di Cocciante, Bella Senz'anima. Inizia proprio con
solo di corno inglese all'interno di tutto l'accompagnamento. È l'unica che almeno abbia sentito io. Poi è famoso altri pezzi come l'adagio di Dvorak del secondo movimento della nona sinfonia del Nuovo Mondo, brano che poi ha ripreso Albano per fare il suo Ave Maria, mi sembra. Comunque è usato molto spesso in musica e soprattutto nella musica moderna dei film. L'oboe invece era lo strumento che per eccellenza dà il la all'orchestra e quindi diciamo, è più conosciuto per questo motivo. Quando si sente che danno il la dell'orchestra di intonazione, poi tutti quanti prendono quella nota e da lì parte la musica che si sente successivamente. Questa è un'altra Questa era curiosità. interessante, esatto. Sì. E viene lasciato appunto questo strumento, il la, soltanto per una questione adesso di storica e di onore con lo strumento, ma un tempo era proprio per una questione pratica, perché era l'unico strumento tra tutti che aveva che non si stonava durante l'esecuzione del brano, quindi ogni volta che dava il la gli altri dovevano riprenderlo, perché i violini erano con le corde di budello e il budello purtroppo si fa facilmente, mentre l'oboe invece, essendo di legno massiccio, rimane sempre fisso. Però non era così all'inizio era senza chiavi completamente. Infatti io qui ho il fratello, anzi il nonno in questo caso del corno inglese, che si chiama oboe da caccia. Si chiama oboe da caccia perché, come potete vedere, ha la forma del corno da caccia. Infatti si suonava in questo modo e avendo questa forma e questa campana ricorda il corno da caccia, per quello ha questa forma così curva e chiamato anche appunto oboe da caccia. Questo è il nonno di questo strumento che dicevamo prima, che si chiama corno inglese. Si chiama corno inglese, una storpiatura del nome, perché il corno inglese in francese si dice cor anglais. Anglais potrebbe essere inglese oppure angolato, perché le prime volte che facevano questo strumento, oltre a curvarlo, lo potevano fare anche di forma angolata, che era praticamente questo, staccando i vari pezzi, diventava così. Da qui tipo sax. angolato. Sì, esatto. Da qui angolato è diventato inglese e allora per distinguerlo dal corno francese hanno mantenuto il nome di corno inglese. Ecco, si usa un'ancia che è più grande di quella dell'oboe, vedete, sì. È leggermente più larga più che altro, e quella del fagotto è il doppio di questa del corno inglese, più larga ancora. Questi sono i tre strumenti che compongono la famiglia delle doppie ance nell'orchestra: fagotto, corno inglese e oboe. Ci sarebbe un altro strumento che è l'oboe d'amore, che si trova in mezzo tra l'oboe e il corno inglese, perché sarebbe una terza più bassa terza minore rispetto all'oboe, mentre il corno inglese è una quinta. Si dice il taglio dello strumento, però a noi importa perché le note che suoniamo abbiamo lo spartito che ci dice di fare una nota, però nello strumento, essendo traspositore, si dice, come il clarinetto, risuona una nota reale ma diversa da quella che viene suonata sulla carta in pratica, e quindi bisogna sempre stare attenti a che strumento si ha sotto le mani, altrimenti passare da uno all'altro si può perdere un po' la rotta. Ascolta, per suonarlo, cioè il punto più complicato è sempre quello di soffiare nell'ancia, esatto, sempre è un po' come con la tromba, un po'. Sì, questa è la nostra croce delizia. È l'unica cosa che è rimasta naturale dello strumento, anche se l'hanno fatto anche in plastica, che è l'ancia. Però è difficile perché dipende dalla persona e anche dallo strumento. Si possono fare ance che sono più dure o meno dure,
più leggere o meno, a seconda delle proprie caratteristiche personali e per sentire anche un colore che ha questo strumento. Non ve lo suono qui in diretta perché se no satura tutte le amplificazioni, quindi è impossibile ascoltare. Si può andare a sentire nelle varie registrazioni, ce n'è una anche mia dove faccio il Gabriel Oboe, lo Sì. cercate sotto il nome mio di nome e cognome, lo trovate. Ma poi ce ne sono tantissime. Carlo Romano è uno dei più grandi oboisti dell'Orchestra Nazionale della RAI, che adesso è appena andato in pensione, che ha una sua registrazione molto bella, a cui io sono molto affezionato. Poi dicevo appunto è la Croce Delizia perché appunto si possono trovare anche adesso, grazie a internet, ci sono degli oboisti che costruiscono queste per altri oboisti e quindi diciamo che la reperibilità del materiale è diventata più facile. Un tempo si doveva stare lì a farselo ognuno a mano e quindi si perdeva un sacco di tempo. Adesso ci sono varie attrezzature che facilitano la costruzione delle ance e poi è diventato molto più semplice tutto il lavoro, quindi non c'è più quella difficoltà che c'era un tempo di reperire tutto quanto e anche l'insegnante, e adesso c'è molta più disponibilità a livello del mercato anche di strumenti proprio perché diciamo l'Europa è la produttrice più grande di questi strumenti. Poi America non ne hanno tanti, più che altro sono sempre strumenti importati dall'Europa. Senti un'altra cosa, cioè, sto pensando, vengono in mente gli strumenti ad arco, che ci sono varie misure, no? 2/3, Sì, un sì, quarto. sì. C'è anche per i bambini più piccoli? No. Quindi No, no. a che età si può incominciare a Generalmente si suonare? può cominciare verso gli 8 anni, quando almeno si ha una predisposizione fisica adatta a sostenere lo strumento, perché lo strumento di per sé pesa 700 grammi, solo che ha il baricentro spostato in avanti, quindi tenderebbe a cadere. Finché non si riesce a tenerlo su con la spalla, lo strumento diventa difficile, quindi per un bambino piccolo. Si può iniziare anche con strumenti più di plastica, magari in varie resine e con una meccanica più leggera, e si può cominciare anche prima per quello. Però generalmente si consiglia verso gli 8 anni perché c'è anche la fisicità del ragazzo è già comincia già a presentarsi e quindi si può lavorare con tranquillità. Ecco. Poi non c'è limite fino a Vabbè, quando si può certo, suonare, sì, si può sì. andare avanti tutta la vita perché comunque la fatica c'è sempre. Tutti dicono che sia lo strumento più difficile. Sì e no, io dico che tutti gli strumenti hanno la loro peculiarità e la loro difficoltà, però devo dire che è abbastanza rognoso perché appunto ogni volta che noi facciamo un'ancia è sempre un pezzo di legno diverso. E quindi ogni volta è come avere un violino diverso o un Sì, uno sax diverso. strumento nuovo che Sì, dove devi esatto. adattarti anche Esatto, esattamente, esattamente. Anche Mm. con le questioni di umidità e di secco, insomma, ne risente parecchio. Ecco. Io stavo Questo è guardando quanto. I prezzi Sì. degli oboi e ho aperto così a caso prezzo obo e 400, 1750, 14.000 e però c'è anche, se dovessi iniziare io, inizierei da questo, a meno che non sia soltanto Lancia che costa 85 euro, quindi si trova qui Ma forse qualcosina. sarà Lancia. No, allora, gli strumenti generalmente buoni, professionali, sono attorno ai 10.000 euro. Purtroppo l'oboe costa caro. Però si può rimediare perché ci sono gli oboi di seconda mano, che quindi già si comincia a parlare di 7.000 euro o anche meno, e poi gli strumenti non professionali, ma da studente, che si arriva. Allora, cioè il meno costoso che ho trovato fino adesso nel mercato è di 700 euro, che è buono È un perché ha buono tutta la strumento per meccanica iniziare. completa, sì. Poi non si può pretendere il suono che sia, però Certo. per iniziare per un bambino va benissimo. Certo. Se invece si comincia ad avere esigenze, bisogna salire un po' di prezzo, purtroppo. Comunque il top di gamma sono sui 15.000, non si va
Oltre vuol dire mettere oro, argento e pietre preziose che però sono Non ha a inutili che per fare lo suono. col Esatto, suono. sì, sì, sì. No, no. Un po' l'oro, qualcosa fa. Ah, Ci Aiuta. sono dei clarinetti che hanno le chiavi dorate che sono hanno un suono più bello, più elegante. più Mentre dorato, più caro. sì, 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 alla fine sì. Beh, ad esempio ci sarebbe questa che ho trovato, che fanno per il corno inglese, che è dorata. Dorata o anche di oro massiccio alle volte, perché il suono viaggia meglio, dicono. Io non l'ho mai provata perché coi prezzi che ha, ovviamente non mi azzardo, però Guarda, apprezzo insomma queste cose. Quindi c'è sempre tecnologia che si va ad applicare allo strumento, a cercare di migliorare anche nelle piccole cose, mentre il violino più o meno è rimasto uguale perché il legno è quello, la forma è quella, non si può cambiare tanto, i rapporti rimangono sempre quelli, si può magari modificare l'archetto che l'hanno fatto in policarbonato, altre cose, o passare addirittura a quelli elettrici, mentre per l'oboe ci sono degli accorgimenti che stanno facendo, mettendo un po' più legno, togliendo, facendo delle chiavi più alte, più basse, cioè ci sono delle cose che ci possono giocare attorno. Infatti ogni casa si differenzia per queste caratteristiche, insomma. Quindi è bello anche questo, che c'è sempre una ricerca tecnologica dietro, che è molto interessante. va bene, allora Luigi, Grazie, impareremo tutti a suonare l'oboe, grazie per... magari. Grazie. Grazie mille e buona Grazie serata e a buon te. proseguimento a tutti, anche alla sua trasmissione che è molto interessante. Grazie Bene, mille. grazie. Ovviamente Grazie. nella Buonasera. prossima parleremo di cinema e mettiamo il brano Cinema di Balto. Sarà che siamo tutti pazzi per le vite degli altri, sarà che ho voglia di baciarti per far girare la gente col mondo fuori che piange. E fioriscono le guerre e tu sembri così forte, ma non dormi da una vita. Il ricordo di un concerto, un biglietto per un viaggio, una moto nel deserto, una bambola su un razzo, chi mi spegnerà la luce? Una volta trovato il sonno, chi mi struccherà la faccia? Dai sorrisi che ora indossi e tuo fratello in un kebab. Dice che vivi a New York, chissà se un po' di nostalgia. Di Bologna notte fonda, chissà perché sei andato via. Non trovavi una risposta all'unica nostra domanda, l'unica vera domanda. Ma quanto costa questo biglietto? Eppure non ne parla mai nessuno. Come finisce questo maledetto film? Come finisce questo maledetto film? Sarà che adesso che sei grande e non ti senti così forte, con un pieno di domande e mille rimpianti, zero risposte. Abbiamo tutti vinto un premio, il peggior protagonista, ma la colpa non è nostra. Siamo figli di una stella vecchia, del tempo buttato, del crescere bene peccato dopo peccato, dei sogni affogati per aver bevuto troppo. A noi i cuori incerti, qual cazzo è il nostro posto? Ma quanto costa questo biglietto? Eppure non ne parla mai nessuno. Come finisce questo maledetto film? Come finisce questo maledetto film? Ma quanto costa questo biglietto? Eppure non ne parla mai nessuno. Come finisce questo maledetto film? Come finisce questo maledetto film? Qual è il mio posto in questo cinema? Qual è il mio posto in questo cinema? Ma quanto costa questo biglietto? Eppure non ne parla mai nessuno. Come finisce questo maledetto film? Come finisce questo maledetto film? Qual è il mio posto in questo cinema? Qual è il mio posto in questo cinema? Come finisce questo film? È la frase finale
del brano di Balto che si chiama Cinema, e noi parliamo adesso di cinema con i nostri ospiti Francesco Lazzarini. Ciao Francesco. Ciao, buonasera. E si Sì. è collegato anche Davide Casagrande, no? Eccomi qua. Ah, eccoti qua Davide, io non ti ho preparato la tua immagine, ma vabbè. Insomma, allora per vedere Davide venite tutti venerdì prossimo in Sala Teatro a Cassavio, dove c'è la prima del vostro film. Adesso metto anche la locandina, Come le api il miele, no? Confermo. Eccola qua, la locandina. Allora, raccontateci un attimino, anzi, facciamo così, mandiamo il trailer del film prima di parlarne, così vediamo un po' tutti quanti che il trailer. Il dove non importa. Proverà sempre a scappare. Chi vuole scappare da se stesso. Dennis, non sei solo, io farò di tutto per darti una mano. Essere immondo. Vattene! Ti ho detto di andartene! Via! Dammi da fuoco! Guardami, Dennis, guardami, Dennis! Sta solo a te, scegliere se fidarti oppure no. Mi avevi promesso che non l'avresti più fatto, che ti saresti ripulito. Ecco qua, abbiamo visto il trailer. Allora, questo qua è il vostro secondo film, no? Il primo è stato Loca e Fuori. Questo, raccontateci un attimino come vi è venuta l'idea di questo film, che non è il seguito del Loca e Fuori. Davide, vai, lascio a te, Davide. Allora, no, non è il seguito del Loca e Fuori. E diciamo che l'idea di questo film è nata da un altro film. Che in realtà, allora, diciamo che la prima nostra idea sarebbe stata l'idea di realizzare un altro film diverso da questo. Che ti parlo ancora di, non lo so, penso gennaio 2023. In seguito a quello che è il percorso del Loca e Fuori, con la voglia di fare un altro film, essendo stata una bellissima esperienza per tutti. Allora, la difficoltà di fare un film, qual è? Perché iniziate, Io siete giovani e quindi... le difficoltà le dividerei in due strade, che sono, almeno secondo me, tempo e soldi. Ovvero, fare un film servono soldi, sì, però ti servono più soldi possibile se vuoi farlo in meno tempo. Se vuoi spendere meno soldi ti serve più tempo possibile. E spesso le due cose non combaciano, cioè spesso volentieri
è meglio avere entrambi. Chiaro che no. È trovare un continuo compromesso, un continuo problem solving, diciamo, creare un film. E quindi appunto, questo qua avete fatto anche un project financial, no? Penso, e avete avuto anche un po' l'aiuto da enti e altre aziende. E appunto, venerdì avete partecipato a vari festival, alla Catania, dov'era il Salerno Film Festival? A Catania A con Catania Locatelli. con Locke, E esatto. invece con questo siamo stati selezionati al Salerno Film Festival. Esatto, al Salerno Film Festival, e quindi esce e incomincia a girare anche il film. La distribuzione, come viene effettuata la distribuzione del film? Allora, adesso ci stiamo sentendo con vari cinema e ci stiamo gestendo la distribuzione, nel senso che non abbiamo un distributore terzo che ci porta in giro il film, ma andiamo noi cinema per cinema. Poi si tratterà di capire in che piattaforma, se lanciarlo in streaming, eccetera. Però rispetto a Loca e Fuori, stavolta stiamo facendo un percorso diverso. Vogliamo andare a tu per tu in giro e ci piace vederlo proiettato. Sì, penso che sia anche no, la realizzazione di voi registi, vedere dopo il prodotto finale assieme al pubblico. Assolutamente, Esatto. ma soprattutto anche perché rispecchia molto il film stesso e come è stato girato, dove prende parte, diciamo. Perché una cosa bella secondo me di questo film è che abbiamo avuto l'opportunità di girare quasi tutta l'Italia e coinvolgere attori e amici e persone che ci hanno sostenuto in tutta Italia. Quindi è chiaro che uno degli obiettivi è farlo girare il più possibile, anche per dar modo a tutti di vederlo, tutte le persone che ci hanno dato una mano e magari di trovarci assieme anche. Allora, il film racconta il viaggio da Venezia ad Agrigento, e quindi avete appunto girato tutta l'Italia per girarlo. Raccontateci così un po' in breve la storia del film, senza raccontarlo tutto, perché sennò Allora, proprio beh, due parole. Cioè, io sono sempre contrario a raccontare i film, ma uno va a ma vederlo e dopo... certo, senza spoilerare troppo, è la storia di questi due ragazzi. Il film parla di giovani, di disagio giovanile, ma in un senso molto ampio. Ci sono vari temi che vengono affrontati attraverso la storia di questi due ragazzi e Dennis, girando l'Italia assieme ai ricordi, a Cecilia, alla sua foto, ripercorrerà un po' il suo passato e insomma verranno fuori le trame che qui non voglio svelare perché sono tutte un susseguirsi. Ascolta, ho visto anche appunto dal trailer, ma lo sapevo anche già, che ci sono vari amici che partecipano, no, al film. Avete coinvolto varie persone, amiche della zona che entrano a fare il film, come anche nell'Oca e Fuori. Sì, abbiamo amici che però noi riteniamo comunque dei professionisti, nel Sì, senso certo. siamo conosciuti e siamo diventati amici attraverso Loca e Fuori. Io, per dirti, molti degli attori del film prima non li conoscevo, poi attraverso quel percorso dove ci siamo un po' lanciati insieme abbiamo deciso di proseguire, perché comunque noi crediamo anche nel talento di quelli che poi sono diventati i nostri amici. Questo va detto, insomma, non è solo una cosa tra amici, anzi non lo è per niente. Certo. Però poi se si crea un'amicizia tra, come si può dire, tra collaboratori, tutto viene più facile e più bello, insomma. Allora,
è stato accolto bene al Festival di Salerno, appunto adesso incomincia anche a girare un po' qui nella zona e non solo nella zona, abbiamo sentito che va fuori. Che difficoltà avete trovato nel fare il film? Delle difficoltà più grosse che avete detto, chissà se riusciamo, chissà come... Beh, Davide, posso raccontare un po' io, poi ti introduci tu. Ah, sì, sì, vai, certo. Allora, quello che fa ridere a noi, per primi, perché la gente non lo sa, magari lo scoprirà dopo averlo visto, è che noi siamo veramente stati due pazzi, ma lo assicuro, a tentare di realizzare questo film, perché quando avevamo in mano la sceneggiatura e non avevamo ancora i fondi, perché Che la comunque sceneggiatura, ricordate, è sempre vostra, no? sempre nostra, certo. Sì. Avevamo in mano quest'idea, non avevamo ancora i soldi, nel senso c'erano state delle promesse che poi sono state mantenute, però comunque quando siamo partiti eravamo veramente con le nostre forze e basta. Siamo partiti e non sapendo se effettivamente saremmo riusciti a girare tutto quello che poi abbiamo girato, perché comunque dovevamo affidarci tantissimo alla sorte per 1000 motivi, nel senso, se nella sceneggiatura c'era una scena di pioggia, vai tu a beccare la pioggia, non è che potevamo aspettarla mesi, o viceversa, il sole, eccetera, in varie parti d'Italia. Siamo stati veramente fortunati, le difficoltà erano tantissime e abbiamo confidato nella nostra buona stella che ci ha aiutato. Lascio la parola a Davide. Ma no, semplicemente, guarda, per dare un sunto, diciamo che siamo partiti, abbiamo fatto all'incirca 3 settimane, forse qualcosa di più, in giro per l'Italia, cioè da Cavallino Treporti fino giù in Sicilia e risaliti, con penso 5 borse, di cui una sola in cui avevamo un paio di pantaloni, magliette, e il resto attrezzature, senza ancora sapere chi sarebbero stati il 70% degli attori o degli operatori che avrebbero potuto darci una mano. Diciamo che mentre cambiavamo di città in città facevamo dei casting e veramente è stata una rincorsa pazzesca. Però dal primo giorno, e un giorno sarebbe bello raccontarla sta storia, dal primo giorno ci siamo detti, se è destino ce la facciamo, e Sì, se no... in effetti queste cose caricano anche, no? Ti caricano... Veramente, Una curiosità tecnica. Sì. Una curiosità tecnica. Adesso per fare un film si utilizza ancora la cinepresa, la pellicola, o è tutto più tecnologico? Com'è? Stefano è ancora uno dei nostalgici. Ma sono vecchio. Davide, è roba tua questa. Allora, no, al giorno d'oggi comunque si usa ancora la pellicola. Chiaro che ha, come dicevo prima, un costo più elevato e se puoi permetterlo la usi più che volentieri, perché comunque secondo me è una resa ancora migliore. Però per fortuna ci sono videocamere digitali con una qualità e una resa che si avvicina molto. Dico per fortuna perché a noi ha aiutato molto, soprattutto in termini di dimensioni e peso, dove spostare molto, questo ci ha agevolato non poco. Quindi mi era venuto in mente proprio per questo, perché ho sentito, no, siamo partiti con la valigia, i pantaloni, le magliette e l'attrezzatura, e mi ha detto che attrezzatura ci sarà. Però io qui spoilerò e comunque c'è qualche ripresa con la pellicola. Vedi che... Confermi, Davide? Confermo. Bene, mentre la distribuzione arriva in digitale, no? Sì, dopo il prodotto viene usato in forma digitale. Esattamente. Esatto. Va bene, ascolta, allora io venerdì ci sono e vi vengo a vedere. Racconta, perché ho sentito che siete a San Donaldo, Don Bosco, forse anche a Venezia al Giorgione. Sì, no, siamo a San Donà al Don Bosco, poi faremo martedì prossimo, no?
poi faremo una proiezione a Burano, nel cinema della città, poi abbiamo in programma una proiezione a Brescia, una proiezione a Trieste, sempre per marzo e aprile, già programmate, e stiamo organizzando altre varie proiezioni in giro, tra cui ci auspichiamo anche Giorgione o Rossini, vedremo. Ma ci stiamo comunque anche concentrando insomma, in altre regioni. Va bene. Ascoltate, grazie mille e suppongo che c'è già in progetto il terzo. È il terzo che doveva essere il secondo, che però non avevamo le forze economiche per farlo, perché abbiamo ripiegato su questo, fortunatamente, perché ci ha fatto scuola e credo che col senno di poi cioè, non so se potevamo farlo meglio, ecco, siamo molto felici del risultato. E il terzo sarebbe bellissimo poter realizzarlo, ma non dipende solo da noi. Se troviamo una produzione che crede in noi e che ci sostiene dal punto di vista economico, noi siamo già pronti, ce l'avremo già. Va bene. Intanto il primo, chi vuole, è ancora su Amazon, credo, no? Sulla piattaforma. Loca è fuori, potete, che è abbonato, ma ormai quasi tutti sono abbonati su Amazon Prime, e potete vederlo. E buttate l'occhio anche sui vari cinema di casa vostra, se trovate O se volete invitarci, noi veniamo. Ah, beh, certo, sì, se qualcuno vuole proporlo e proiettarlo, loro sono disponibili. Scrivete a noi che dopo noi giriamo a loro le vostre richieste. Allora, Come le api, il miele, il film di Davide Casagrande e Francesco Lazzarini. Grazie mille. Grazie a voi. Grazie. Buona serata. Ciao.
finito l'autunno di Paolo Donà. Stefano, abbiamo finito, la Rossella non si è vista, vabbè, la recupereremo la prossima Avete settimana. ascoltato il Giro del Mondo in 80. Buonasera a tutti. Bene, allora martedì prossimo con altri ospiti abbiamo anche già preparato un prossimo programma, una prossima trasmissione e niente, ascoltateci, fate girare e iscrivetevi al canale di YouTube di Radio Nostra e buona serata a tutti per questa sera, buon pomeriggio per chi ci sente di pomeriggio, buona mattinata per chi ci ascolta di mattina e buona nottata per chi ci ascolta di notte. Ciao a tutti.